«Lei si rigirò su un fianco, posò il capo sul mio braccio, la guardai, tutto il cielo e la terra si specchiavano nei suoi occhi. Se guidammo a guardarci, mi pareva che avrei potuto annegarci nei suoi occhi. Poi l'accarezzai sul viso, ci baciammo, la trassi a me e la strinsi, con l'altra mano le frugavo fra i capelli. Fu un bacio d'amore, un lungo bacio di puro amore.